E' il Jimmy Dice, rispondo ancora che vuoi Cambio l'attacco che siamo arrivati alla settima Con noi siamo come quella b Scusate, ho sbappato Mi ricomincio Mi siamo scortato E' il Jimmy Dice, rispondo ancora una volta Girò con i pranzi e suali Abbiamo tutti i poster in camera dove ci sono gli occhi Vengo scopato da due magliati Sono matto, scopo i demoni col mio cazzo Nuovo, sfuto sempre di me con trago E' facculo un grab d'agosto Mi sono tagliato, duccello E' come un cosello Sono un coglione Madonna santa la provolona Ma quanto cazzo buona Mi sborro negli occhi da solo Mentre bici masturbo sopra Mi lecco la faccia che è tutta ricolma Mi sborra come la figa di quella puttanaccia della madonna Palpebetto non be per il freddo Ma ma perché un è tutto dentro lo z Bibi di bobi di bu Mi scopo Ronaldo, faccio l'urlo del ziu Tu vengono a fare il co... Anna merda Bibi di bobo Grazie.